Buonasera gente da qui su Dirty Bomb, proviamo queste classi 9, 9 che ora sono free, questo è un semicecchino, Red Hay e Flat Cheek, questo è Spax, però si usa solo Red Hay, poi si usa va bene, perfetto, colpo singolo, granata smogena e questo non so cos'è, non importa vince perde ora, oh merda, mi hanno chiuso qui, boia, era già danneggiata quella lì, ma che danni che fa, boia che danni che fa, garba, tipicamente con le granate fumogene, cioè la sua secondaria serve a, contro la primaria della sua stessa classe, interessante, interessante, non penso serve a molto, altro, ci sento a me sparà a modo, che lui era argentato, vabbè dettagli queste cose, così vado piano, così vado un po' più sodo questa è che la sua stessa è un'hertivo 1, 2, 3, 2, 3, 4, 3, 4, 4, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 12, 13, 15, 15, 13, 12, 20, 14, 14, 24, 21, 20, 12, 25, 21, 12, 14, 24, ungefeno, giusto è un totale, 2, 15, 18, 12, 15, 21, 15, 25, 15, Romano, giusto è un soldato, 17, 14, 25, 26, 25, 21, 21, 26, 24, 21, 17, 24, 24, 16, 24, 45, 21, 28, 27, 21, 21, 22, 31, 26, 27, 25, 24, 21, 21, 17, 21, 25, 25, 24, 21, 25, 25, 24, 25, 25, 25, 28 Attenzione ci prova Oh mio dio la precisione Se ne va a puttane proprio Ah Attacco aereo Cazzo Avrete il fuoco di merda Però quest'arma Del vecchietto qui Arrivo arrivo Fa dei danni allucinanti Quello si Cioè le guardavo Cioè mentre le guardavo ho detto Madonna ma esploderà questa roba Eh si la risposta è che esplodano Porca puttana esplodano E di brutto anche Oh non c'ho Diffuse Guarda un colpo Eh qui se non miri Questa classe è dalla distanza Che è retondo che è proprio dalla distanza Oh merda Via Bastardo c'è Ah erano due Sono fottuto Dio i danni I danni I danni I danni che fa qualcosa di La mira che non c'è gente È qualcosa di straordinario Stessa con me Sì ma quel chiedone deve stare giù È un po' Si posta tutti su Oh la mia plantata Un colpo Oh Che dove ce la fa Cazzo ho scelto le munizioni Ce la fate a staccarlo Buono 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 Dove vado senza munizioni Dai nome impronunciabile Tirati su Cioè la sento a malapena l'italiano Anch'io Qui ho sbagliato io Perché Dai shotgun Ho sbagliato Che torsolo Non mi dovevo Far rispawnare No a parte se rispawn Vuol dire che sono morto Smokè Questo è dei nostri E buono buono Cazzo c'è un pompa Sono fottuto È difficilissima Sta classe Ve lo dico subito È una classe Difficilissima O la usate da lontano Eh Me lo sto Lontano Cioè stai laggando Te lo sto laggando io Perché Gioca così è impossibile Per te Mettilo fuori il capetto No l'hanno plantata Mi ha detto che fumo la mia sigaretta Ero meglio che non fumavo Fa fanno grandi danni Buono Io ne sto qui E non vedo una sera Perfetto Via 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 Dai sbuca Testa di cazzo Pezzo di merda Vado dove è andato a finire Forse posso Qualche dune Mi resuscita No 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 Spaniamo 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 Penso che di qua ci sia Un posto per andar lì dentro Oh buono Mi metto qui ora Salve gente Salve Poi ci sparano Alle spalle Manca solo un minuto Dai Medpacchier Lupacchier Boia Ciao gente C'è sta cosa Perché non la devo usare Appena mi sparano Mi devo levare Da questa gigia Perché ti shot Cazzo gente Eh qui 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 Devo andare Devo andare Ho sentito morire Gente proprio Perfetto Perfetto Ci si è fatta Gente Questo era Red Hay Quindi Buona Perfetto